musica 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 questo è aereo quello che era scomparso lì nei filippini un mese fa dove era scomparso questo aereo? si quello di cipini eh quello di cipini bravo bravo hanno già fottuto la roba io sono sul rib raga sono andato sul rib guarda che cosa inquietantissimo dai ne risolviamo sto rebus una volta per tutto non possiamo prenderlo di nuovo grigirati guarda questo qua ciò da fatto a buttare giù l'elicottero madonna muoviamoci forza andiamo a fare casino sul velo oh ma sto testa di cazzo ok muoviamoci occhio cazzo quanta gente che c'era allora vai ho distrutto un veicolo se vai ricarica vedi una mano ma che cazzo c'è una barca sopra oh ma che cazzo sei ancora sul rib no io sono morto ah ok no perché ero uguale a te vai spingiamo dove c'è Dani che nelle caverne ma codio se vai vai Dani tranquillo vai dietro le rocce ho buttato la bomba oh wow stronzo mica che lì sei entrato in scivolata ma che cazzo hai rumpere i coglioni qualcuno che sa no vabbè non è inutile salire qua non c'è un veicolo mazzo cecchino tutti a terra a terra ancora un cazzo di si vabbè io sto qui sul quad esco dalla caverna nel quad si vabbè aspettami vai sali dove vado qui sinistra sinistra dici che passa devi seguire i pali vedi i pali ah si quando vedi i pali puoi passare ah figata qua no però si ma non in mezzo di passare tre pezzi pali ma quali pali dove cazzo ah questi pali questi ma come fa madonna dio porca eva come alex eh ho capito i paletti di merda così non li ha visti nessuno cazzo i paragoni i paragoni azzerliati o grigi scugiami eh grigi dove andiamo? un cacchino di merda sulla specchia che è lontanissimo eh beh non ci siamo già sempre a coppia i cacchini eh cacchini infetti stanno brusagliando prima questi cazzi se mi vieno bene se mi vieno se mi vieno sono delle rippe allora non mi vieno e effetto eh ci siamo fatti chilometri a piedi adesso vediamo di morire subito almeno addosso merda mi stanno sparando mi stanno a piatto scusami via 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 uno è morto grigi uno dei nostri che ci stava seguendo a nuoto eeeh dov'è? boh il cecchino ho spartato un razzo non so se lo becco boh quindi andiamo sul quad vediamo se ho capito come si fa a nord della tua posizione c'è un'elicottero nemico aspetta con il riparo un attimo ma che cecchino hai dai si perchè non te viva secondo te vai saliamo avvicinatevi quando potete hai visto? vedi? eh meno male che hai capito e ora dove sono i paletti? che cazzo hai fatto da? guarda vieni qua Dani trucchetto vieni qua girati che trucchetto hai? come cazzo fai? ah col coltello? si vabbè non te ne andava però no dai te ne vai che cazzo hai capito? ho distrutto un coso se li vedete ditemelo nè nè eccola vai preso cazzo Dani andiamo sul dì mettiti dalla parte destra non è tanto intanto io posso a sinistra va bene ma che cazzo vai destra vai destra vai destra va bene vieni vieni preso c'è chi non ho preso il mio cazzo non vado a cercare l'arte è stato neutralizzato le scassano le palle no dio caro drago muoviti questa barca dio caro ha capito ma non so dove sono si va tutto tutto muoviti quella barca mi devi sempre muovere quella barca mi devi muovere quella barca non è lo strumento quello io ti apro la casa c'è una mina aerea ma non stavate sulla barca voi? prima? si ma no aspetta abbiamo prima la bandiera ah già giusto abbiamo prima la bandiera sii io mi sono sbagliato ora c'è un cecchino qua su aspetta che vado a PA se ci riesco ho preso c'è una barca là andiamolo vieni riguidalo tu hai il quad vai meglio vediamo fai il fenomeno eh l'hai visto Grimm? non lo so che dove sei qui eh l'ho visti i pali si la metti ha insciuto cioè tu stai lanciato vieni riguidiamo tutto da qua vieni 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 ah ok ok facciamo i guerriglieri Grimm eccolo la sta andando su traccia occhio sinistra pieno ciao ciao occhio c'è un altro occhio non è altro pregio mi manca soltanto il macete in mezzo ai denti lì mi manca aia che ligno cos'ha io? i ragazzi mi stanno bombatando che cazzo è che rompe i coglioni? vada sto stronzo che trovo la barca che due palle madonna oh allora non c'è un veicolo acquatico? si le braccia qualcos'altro non c'è un veicolo dai via il pod è questo qua si dai vai se vedi qualcuno spara gli Grimm capito? io non vengo dai attacchiamo di farcry farcry eh cazzo come si passa di qua Grimm? come si passa? ah di qua forse sinistra Ci sono pieni di stronzi Spara Gris, spara È pieno Destra, dietro, dietro No, figlio di puttana Ti inseguo con la pistola, col bastardo Che palle Cazzo gli andiamo a chiedere Minchia, ma da dove è che arriva queste cecchinate? Mi hanno rotto i coglioni, sinceramente Da dove arrivo? Da cosa di fronte? Dall'isoletta di fronte Forza Non gli arrivino Eh, ho capito, minchia Sto pezzo di merda Ma ho ucciso? Sì, spero di sì, guardia A me è messo l'ucciso L'eligottero Madagno Perca troia Cazzo l'ho mancato di un niente Vai a cagare, dai con la MC4 Sempre il figlio di puttana che fa il gradasso con la MC4 Che sale dalle colline Oh, ma basta Porca puttana Oh E poi rimaniamo male Giù, giù, cazzo Cazzo Dove siete, dove siete? Niente qua Cazzo Oh, è morto Finalmente E' ripulito la zona Non c'è qualche altro stronzo Su D E' pieno Su D è pieno proprio Di brutto? Fino all'osso E' pieno di cecchini Sono i cecchini Io si provo, ma tanto mi cecchino Ma sto pezzo di merda Mamma mia Oh Mi hanno visto Le spawnate Ragazzi Dov'è che sei? Ragazzi Sto arrivando a nuoto La collina Distrai, ricri, becco da dietro Eh beh, certo Abbiamo appena conquistato l'obiettivo alpha C'è uno stronzo da stevati Dov'è? Ma guarda te Oh, sto ostriaco di merda Non si riesco a cacca Minchia che palle sti quad Però dateci qualcosa di utile Oddio Che colpo da maestro Cazzo Mamma mia Ho fatto due calcoli geometrici E poi l'ho buttata Mamma mia Scusi passare a 200 all'ora Cazzo Gli ho preso l'overcraft di brutto Madonna La cattiveria Porca miseria C'è rimasto male Penso questo Oh, venite su C Stanno prendendo l'aereo Gli copro Va bene Abbiamo visto partire un razzo Ero io Va bene Quella è per te copertura? Sì Va bene Ripulisco l'aereo Centro nessuno C'è un cecchino nemico Adesso della tua posizione L'obiettivo bravo è appena stato neutralizzato Io vado sull'overcraft Mi spettiamo No, c'è uno stronzo che è entrato Andiamo su B Andiamo su B Su B Porca miseria Sono Mi sono schiantato Ma vai a cagare Vai Cacchio, volevo buttarlo sotto Ma C'è uno sterzo di merda Cosa Ma sono sulle ricocchie Ero io Dani Ti fidi ancora di me? No Individi Non ti vidi Dani? Norca troia Oh Su C hanno preso Porca puttana Cazzo Meno male che me ne ho già accorto Punto di Dio Abba sto strozzo Ma minchia Oddio l'ho preso con la granata però Minchia Su qui minchia Si mette a sparare i pericadutisti Oh che uomo di merda Allora che devi fare? Capito? Fammi scendere almeno Minchia No E come no E' quello che pensai Stai scendendo E poi ti scendi Nell'ammazzo Quindi no Eh ho capito Non sembra che nella seconda guerra mondiale Quella delle SS Non sparassero a I pericadutisti americani Ma sai Facciamolo prima a scendere No? Li facciamo scendere Manco per il cazzo Aio Dici che non li facevano scendere No Ma sei sicuro? Non so Sì sì Oh ma dov'era sto qua? Ma guarda che camper di merda Oh Ma perché deve giocare così? Porca Eva Ti sei divertito Che cazzo Preso L'ho preso L'ho preso Sì ho capito ma Cioè Deve essere proprio uno stronzio Per giocare così eh Ha fatto un punto più di me Sto stronzio Non va bene Chissà cosa ha fatto Per fare un punto in più Cioè ma guarda questo qua Come gioca Cioè ma poi Eh Dio bello Stiamo sbarcando Hai capito? Sì Guarda Dani che gli lancia le boom Oh che veri Sparano i razzi Aiuto stronzio Mi sono messo in merda Cazzo Che cazzo di casino Addosso Entrate nella base Che cazzo Continua ad arrivare Non posso tempo a capitare Ma dai Ma perché c'è sempre Il figlio di puttana Che rompe i coglioni Sempre Marca troia Eccolo C'è tanta gente Vai stiamo andando su G Con l'overcroft Putt Tra Aspettami Vieni qui Ragazzi Morite sponate su di me Se non è la loro base Vai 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 venite Vai vai Venite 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 Non è la loro cazzo di base Non c'è Venite Venite Confischiamo Vai Vai Non ci direbbe Ciao Strunzio Cazzo Cazzo Mi hanno distrutto L'edificio dietro Ma porca Cazzo Vogliamo G Porca puttana E' nostra Voglio quel cazzo Perché la difendono come i figli di puttana Perché Cosa c'ha di figo Madonna Porca puttana Strunzi Vai dietro Cazzo Con il cannone Su cui spara Oh Camina Resta No a definire i due I riti Sì Sì Mi faccio una mocca di caffè Ci sono per me Cazzo Minchia Quasi Qui c'è la siena della merenda Questa Non c'è tempo di fare la merenda Non c'è tempo di fare la merenda No Non si può Qua bisogna continuare a combattere La merenda Non c'è tempo Non c'è tempo Non c'è tempo No Non c'è tempo No Che cazzo è Qua bisogna combattere Maury Ripulito Madonna Se li sto inculando tutti Minchia Mamma mia します Chita Che Chita Repita È